Ok va tutto bene Allora Allora 5 4 3 2 1 No non funziona Aspetta Ok basta Indy L'ho sentito cadere E' caduto Ciao Fabio Ben svegliato come stai? Vabbè non è tanto ben Indy Ti ho fatto venire Un infarto spero No? Che cazzo è successo? Ciao Buongiorno Si domni al lavoro? Si domni al lavoro? Che è successo? Porca montana mi tocca fare Il re più potente Nel stato per sbagliare Ophelix Ma porco due Sono le sette Ma putta Ti dormetti su Discord Quanto cazzo ho dormito Che cazzo non so L'ultima volta che ho guardato l'orologio Erano di 5 What? Davvero? Beh dai per fortuna esisto io con i miei rape Ti ho distrutto le orecchie vero? Ti ho svegliato in modo bene Vero? Dai che sto pure male Ma sei tu che ti dormi su disco Dovevo registrare questa parte Dovevo registrare questa parte Cazzo Aspetta un attimo Eh c'è il carro lì Perché c'è il carro Che cazzo di rumore hai fatto? Non lo so Ci sono i carri armati davanti a me Ero un po' dei coglioni Non ci hai passato in avanti Più due My name No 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 Be gone What? Hey You like jazz Oh madonna santa Mi hai fatto venire un infarto Oh il cuore Il cuore Devi metterla nei momenti da rumore Ehi Il cuore No dai Questa l'hai rubata da me No Questa l'hai rubata da me Che sto stronzo No l'ho trovata su reddit Aspetta Aspetta Bud bomb Aspetta Lo ha dell'FG with Religious intent No Aspetta Aspetta Questa qui se la prendi come Tut gift for your ex Bud Aspetta Indy Indy Tachanka LMG Mounted L Lo sa No Aspettate Aspettate Che sta pensando Sogna Sogna Che capo Ma allora Uno cos'è Vai Hai bleffato Ma cos'è Indy sei un catravo Ragazzi ragazzi L'importante è che ho indovinato per primo Ma caga le uova sta roba Però porca puttana Più che altro Più che altro Secondo me Secondo me questa cosa qua caga uova radiattive Ma caga uova radiattive sta roba Grazie a tutti